La strada per migliorare c'è dicono Sì sì Il problema è che la prendo contromano porco diaz Esatto esatto salve Allora dai F vai Non faccio più Io terrò molto bene qui eh Però voglio coprirti sopra Meno male che l'hai preso tu Andiamo giù In pubblica fa malerina No no Venti Dietro la roulotte mi hanno distrutto Ma com'è possibile? L'ho ritato due volte su due Ce l'hai dietro? Sopra L'ho ritato due volte eh questo Su due colpi che ho tirato Gli ammazzo tranquillamente anche uno di due Sì no ho capito però figa Cioè non è che non l'ho ritato L'ho ritato due volte su due colpi Io andrei a bruciare Ti seguo Se aspetti due secondi arrivo con lo shield Lo vedo lo vedo lo vedo Lo vedo Si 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 Splash ti su Splash ti Dove è lei? Io sono senza mazzo Sto arrivando su adesso Sotto qui c'è un altro Morto Hai ucciso il tuo? No Non mi manca l'altro Arrivo Sono su Sono su C'è un altro dentro Morto Eh bravo Era tutto chiuso Oh però ho fatto una chila anch'io eh sti cazzi Bravo Ce n'era uno sotto ce n'era Ce la siamo rischiato ma sti cazzi l'abbiamo chilazzato Bravo F Bravo F Cioè se quello glielo lasciamo oggi full chop sì sì 927 giorni ragazzi Ah io ripeto sento troppo la differenza del giocare le arene quando vado in pubblica nel senso Prima non pensavo adesso sì Ci vede eh? C'è credo Basti tra dei demoni del Gesù cresci della madonna No ma c'è proprio una differenza abissale nel senso Ciao vado Non ci trovi ne con me? Sto arrivando? Uè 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 Reggente? Non so dove mi hanno sparato i bastardi Vieni qua che splash ho Pietro Lo dove è fe? Lo vedo lo vedo 21 Hai un big? No Lo splash Se ne butta un paio adesso 22 Morto uno Sono due pippe Esco lo ammazzo Sono delle pippe esagerate xiu Lei è veramente gentile Non so come farei se lei non mi finisse ogni volta con l'iveter Blanco Ho chiuso sono sopra con te Devo caricare Alle splash Una sola Ci sono Bianco bianco Guardo uno E l'altro Da sopra Ciao vado con il padre Non è in safe 22 blu Salgo Sto caricando mitraglia Sto caricando mitraglia Morto Guarda spiderman Andiamo andiamo Grazie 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 Perché sono morto G Non avevo la R Posso farcela Posso farcela Posso farcela La gente che ti pusha in quella maniera E' veramente imbarassevoli Imbarassevoli Qua Qua Divi andare a F Ovvio Certo Rino che sono in full shop 927 Non mi lascio niente Grande questo reboot raga Ma grande ma penso che rimuoio Questo è un problema Ma sei pazzo Aspetta stai su stai su stai su C'ho l'ansia Stai su stai su Ciao sono ansia Ma prima di andare avanti con il video ragazzi Voglio ricordarvi le due promo Di fine anno di level up La prima con il codice XIUDERONE Avrete il 20% di sconto Su tutti i prodotti dello store online La seconda invece Con il codice XIUDERONE2 Avrete la possibilità di Sfruttare nuovamente La promo 2x1 Acquistate due prodotti Ne pagate uno solo Andate sul sito di level up Cliccando nel link In descrizione Nella sezione shop Scegliete Gaming Booster Potete decidere il vostro gusto preferito Tra tutti quelli presenti Nello store Una volta che lo avete deciso Cliccate nel carrello Qui potrete decidere anche se Aggiungere uno shaker Oppure no Una volta che avrete il carrello Cliccate alla cassa Controllate che il vostro ordine sia giusto Ordina adesso in sicurezza Una volta che arriverete Alla pagina per il pagamento Ricordatevi in alto a destra Di applicare il codice sconto XIUDERONE Per il 20% di sconto O altrimenti Da oggi Il codice XIUDERONE2 Per avere la promo Del 2x1 Il mio gusto preferito Del 2021 Ragazzi è senza dubbio Il Burning Feeder Un mix Esotico Con un gusto davvero Incredibile Ai frutti Tropicali Andiamo a provarlo Mezzo litro d'acqua Un misurino Di prodotto Shake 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 Eccolo qui ragazzi Il vostro gusto di level up È pronto ad essere bevuto Mamma mia Che buono ragazzi Che buono Vi consiglio anche Come gusti Il galaxy E il gusto Pineapple Davvero Buonissimi Mi raccomando Level up Fatto dai gamer Per i gamer Mi dia colpi per favore Anche big Arrivò Lo vedo 21 blu L'altro l'hai ammazzato No Stavo volando Io non c'ho manco la R Che c***o No non finca No scusa Pensavo che stavi ancora fightando Andiamo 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 19 19 19 Il lato è sto amico Eh è troppo lento Troppo lento Questo sparare Quello sopra 19 19 Non picchile Non picchile No però da qua va bene questo 32 Quanto fa male da qua Morto 40 time questo Bravo Uno da me Uno da me Uno da me Non posso farmi Devo curarmi Di bianco Continua Continua Devo farmi le vende Obbligato Ma che c***o hai Questa non me la spieghi dopo F No la rangerà non funziona subito Bravo Sì bravo Holdi holdi Non lo faccio a tagliare in ground Non lo faccio a tagliare in ground Carighi la minetta bravo Se non per sta scala di legno cade tutto Sì sì Non è questo Sì ma quando lo sento Si riesco qui Per favore un attimo Ok Bravo Easy Applausi per Cironi che la va a calciare così Bravo Let's go Dai Andee E penso ci penso io E penso ci penso che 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 ci penso ci penso che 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 ci penso ci penso che ci penso che ci penso che ci penso che ci penso ci penso che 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 ci penso ci penso che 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 ci